Guarda, pronti? No, aspetta, non ho soffriato ancora, alzati su, alzati su, pronti? La rifacciamo? Sì, dai. La rifacciamo, dai. Aspetta, aspetta, pronti? Aspetta, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua, Kaya! Spera, sei ripresata. Vieni qua, vieni qua, Kaya! Il capriola. Es pot накchi col pata-pum. Eh? Col pata-pum. Comi diputati, dr windsi? Rebato, ponti, vieni qua. Ponte? Che mi pata-pum? Parta-pata! Pum! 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 Puum! Pum, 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 pum. Fai il patapum. Patapum! Patapum! E' un po', non ho finito. Patapum! Patapum! Ese si è scatenata. Ese si è scatenata! No, è scatenata, scatenata, scatenata. Salute Ale. Ciao Ale. Patapum!